Ciao a tutti ragazzi, sono Steve QuestandPro e oggi ci dovremo in questo prossimo video con Alex e Gabriele Pro Ciao Ciao E oggi dovremo fare un combattimento Forse mi sono dimenticato di dirvi che il video precedente vi ho detto che schiaccerò un pulsante di quello Mi ha dato l'armatura e un pulsante E' arrivato questo In questa parte, l'ultimo pulsante E siamo arrivati in un'arena Che è bellissima E dovremo, io e Gabriele, dobbiamo combattere Forse mio fratello sta nascondendo che vogliamo fare la rivincita di quell'altro giorno che hai perso ogni volta Perfetto Rifacciamo la rivincita Ok, allora ci prepariamo bene bene Iniziamo? Sì Ragazzi, secondo voi chi vincerà? Sicuramente io? O mio fratello stavolta Ok, ora non sei più shiftato, Gabriele Eh, si inizia Ok Prendo questa del lentezza Ok E mi prendo questa della forza Così sono lento Pronto, Gabriele? Via! Ne mi mangio l'alto, non me l'adoro Eh, dove sei te? Mi do la più forte Dove sei? Eccoti qua Cadi giù Io sono il pro Io sono il pro dei pro Sono il pro dei pro Sono il pro Dove sei? Ah, mi brucia troppo Ah, dove sei? Ah Vai via Ok, dai Sì, ti ho buttato giù Vuoi fare la rivincita, eh? Vuoi fare la rivincita Ragazzi, sono rimasto da solo in questa round Perfetto, ragazzi L'ho sciuttato in un minuto E dieci secondi Anche un po' di prima Sono il pro dei pro Con una mena d'oro L'ho sciuttato Con questa spada l'ho colpito La mia spada ancora non si è rotta L'armatura è un po' giusta È un po' rottino Ah, ok Teletrasportati da me Dai, vieni Teletrasportati da me E iniziamo il secondo round Ragazzi Secondo round Ok Lo scaggio di pulsanti Si inizia Perfetto, capri Pronto? Sì Tre Due Uno, via Ah Ah Non riesco a colpirti Dove sei? Lui sei Ma a me non dà fuoco questa Che fa niente Tanto vinco io No Anche la tua non dà fuoco Stavolta non ti dà fuoco Mi faccio anche la dub Oh yeah Sono il pro dei pro Nessuno riesce a distruggermi Con un colpo Io vi sciotterò Grande Gabri Ti sei dimenticato Di schiacciare i pulsanti Vabbè Fa niente Oh Siamo pronti Ancora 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 qui Gabri Ancora mi sono preso Questa Mela Non ti ho detto via Aspetta Ti si illumina l'armatura Qui Mi sembrava che c'era la libertà Ok Sei pronto? 3 2 1 Via Stavolta mi dà fuoco Dove sei? Ma io ne faccio mai Aspetta Dove sei qua? Vieni qua Vieni qua Tu non mi butti la nave Io sono un proio Guarda che salto Ti ho fatto fare Oh no L'ultimo blocco Eri E ora sei morto Con un colpo di spada Ti ho fatto volare Fino all'anno Ma non vale Ok Terzo round O chissà che round ho Ok Sei pronto Gabri Mettiti l'armatura E iniziamo Ok Mi scoppio le dita Ok Sentite le scrocchie Ok Bravo Non ce ne ho le scarpe Le scarpe Non hai le scarpe Te le do subito io Anzi Ce le ho qua Le vuoi? Oh no Aspetta un attimo Quanti fatti ci sono? Ok Queste me le tengo Tieni Ecco qua Le tue scarpe Hai una spada? Sì Bravo Sei pronto? Sì È di fuoco Io non me la prendo di fuoco La consumo dopo Per dopo Pronto? Sì Ok Mi preparo E si inizia Tre Due Uno Via E mi sa che qua ci muoio Raga Mi sa che qua Lui è l'ex Gabriele Pro Si chiama l'ex Gabriele Pro Però Io sono un pro E lui è un po' Non riesco a beccarlo Non riesco a beccarlo Non posso morire Poi i miei fai mi prendono in giro che sono un nub Adesso prenditi Che raga Guarda che lo sto uccidendo sempre No Muori Dai Sciottati Dove sei? No Non ti è mancato Vai giù tu Andare giù Ormai sei morto No Pochi cuori Pochi cuori Già due cuori sprecati per me è poco Vieni qua Ma vieni qua a te Guarda che sono forte Raga attento Anche se non ho Una spada di fuoco Oh Mi sa che qua ci si sciotto Perché lui si chiama Alex Gabriele Pro E no Raga Sono morto Sono morto Mi sa che mi ha dato l'alenezza Ok Non ti è mancato Dove sei? Aia La tua spaggia è un cuore Aia Aia Raga tantissimo Raga Quanta vita hai ancora? Tanti Quanti cuori hai te? Eh tanti Aia C'è da fare Me le do E' da fare Le do Tu non hai niente Capri Dove sei? Eccoci qua Aia Aia Ho vinto mai Non hai vinto Ho vinto Ho vinto Ho mai Non sono ancora morto Percavolo sei? Io non ti vedo mai Mori Mori Quanti cuori hai ancora? Ok basta Prendi questo Ora ti shotto con un colpo No con un colpo ma Però con un po' di colpi Eh lo so Ti ho fatto volare Ho la spada più potente del mondo Però in ferro Se era in diamante era ancora meglio Dove sei? Non ti vedo mai Ok Ormai sei morto Dove sei? Ormai sei morto Mori Oh come ti ho fatto volare Dove sei? Ho tre ore per giocare Per fare qua Ormai lui è diventato un pro di pro Ma io sono più pro di lui Boom No ti ho mancato No di un pelo Sei morto Uno colpo dall'altra parte del mondo Oh yeah Ok Allora Non si inizia Aspetta Non si inizia adesso L'amatura è un po' spaccata Lasciami un po' di tempo Aspetta che mi metto questi Ok Dami i pantaloni I pantaloni? Ah si è vero Ti ho messo con le mutande di fuori Eccoti qua Mettiti il tuo costume E iniziamo Bravo Sei tutto pieno d'armatura Vediamo io Ecco anch'io Sono tutto pasticciato Però almeno Ha un senso la mia Ok Sistemati tutte le cose Del tuo inventario Che questo è l'ultimo round E uso tutte queste pozioni Pronto? Si Tre Due Uno Via Non tirate addosso Aspetta un attimo Ah no Aspetta Ho sbagliato qualcosa Alla lanciare le pozioni Sono un nub Aspetta un attimo Dove sei? Mamma mia Mi ha lanciato lui Stavolta L'ultimo round Eccola Me la doro Ok no No Pozioni di forza Ho tantissimi effetti Raga Ho tantissimi effetti Ti Stiamo in centro Aspetta Non spostare Eccolo qua Dove sei te? Ti faccio volare Capito? Dietro non mi va Ok Muori L'ultimo pezzo Boom No Muori Si è salvato di un pezzo Guarda che io sono il pro Di pro Attenzione a combattere con me Boom No non ti ho mancato Boom Chi mi vuole sfidare Gia morto Tranne l'hacker Che usa Che mi kill E muore C'è scritto kill E sulle cose Ma come hai fatto A passarti L'effetto Tu che sei? Boom Ma sono un pro Sbottai Non sono un nabbo Ah Non usa dire nabbo Un pro Che fai una fine Da morte Non si usa un nabbo Capito? Io sono il pro Dei pro Io sono